Gentili amici del Grande Futsal, buon pomeriggio da Gabriele Papolla e benvenuti al Palapoli. Da qui seguiremo insieme la sfida fra Femminile Molfetta e Ocasa Falconara, valida per la settima giornata del campionato di Serie A. Tesis ha il problema di controllare e lo fa alla grande questo pallone. Magia di Pernazza che libera il campo per Luna, che calcia dalla distanza. Poteva anche avanzare forse la giocatrice spagnola. Anticipata Enrico, la torna buona per Ferrara. Ferrara! Boukaleb respinge. Portaina per il Pidio, alza la testa, calcia, palo. Prova a partire, va a terra, non c'è fallo di Luna. Calais cerca la ripartenza, poi calcia da centrocampo. Calais dietro dal suo capitano, palla sul fondo di pochissimo. Sale Pereira, servita, gran controllo di Ferreira, la respinta di Boukaleb in rimessa laterale, una traversa di Pereira che batte dietro per il mancino di Ferrara. 1-0 Falconara, Erika Ferrara. Taina Santos dietro, ancora Ferrara, Boukaleb, gran parata. Ancora Ferrara, arriva il rimorchio di Taina. Boukaleb e poi il palo. Partita Taina con spazio, servita, Taina, palla fuori. Ginosa prova lo scippo e le riesce Carturan. Giocatore di Pereira in banda da Colucci, dietro per Ferrara e Pereira addirittura a sostituirsi a Boukaleb. Taina, Lot, giocatona di Lot che calcia, palo esterno che viene a ricevere, eccolo, ma il gol viene annullato per un fallo di Ferrara. Calais, gran palla per Pernazza, Carturan, poi Pernazza con una mano a lì nel Pidio, calcio di rigore per il Molfetta. Fischia Sacca, parte Calais, il destro sotto la traversa di Calais, ha pareggiato la femminile Molfetta. 1-1. Squadra molto esperta e con grandissima qualità. Taina Santos, Boukaleb e poi Dell'Ernia sulla linea salvano il Molfetta in qualche modo. Poi ruba palla Dell'Ernia in mezzo a due, si complica la vita e perde il pallone. E il Pidio, torna avanti il Falconara con Ali nel Pidio. Enrico fuori, Pernazza pensa al destro, lo lascia partire e Carturan determinante. Ferrara si complica la vita, Caballero contro Carturan, Caballero finta, non calcia ancora Caballero, si divora il gol del 2-2 il Molfetta. Caballero passa in mezzo a due, ancora Caballero, 2-2, stavolta non sbaglia Ilenia Caballero. Poi Ginosa non si accorge di Elpidio, Caterra, non c'è fallo, 2 contro 0, arriva il Pidio sull'esterno della rete che si è mangiato il Falconara qui. Occhio al movimento centrale di Elpidio che riesce a metterla in porta, non c'è fallo su Enrico, ha segnato il Falconara con Ali nel Pidio. Il problema è Isa Pereira per il Molfetta. Colucci parte, Colucci calcia e fa 4-2. Luna, Pereira per un attimo, ancora Pereira sul fondo. Fuori ancora da Calais che imbuca, grande anticipo di Ferrara, poi Pereira senza portiere, la mette in porta, 5-2. Isa Pereira, resiste Isa Pereira ancora, giganteggia, il Pidio contro Dell'Ernia. 6-2 Falconara, segna ancora lì nel Pidio, 6-2. Suona la sirena del Palapoli, scorrono i titoli di coda su Femminile Molfetta Ocasa Falconara con le campionesse d'Italia in carica che si impongono per 6-2 al Palapoli.